La nostra è una terra unica, fatta di gente che parla poco, ride tanto e sa rimboccarsi le maniche. Non è un caso che qualcuno con più esperienza di noi abbia inserito alla Puglia tra le regioni più belle al mondo. Sui nostri mari, nei nostri borghi, tra i castelli e le cattedrali. Qui in Puglia la vita scorre lenta e tutto sembra essere più buono. Lo sanno bene Antonio, Maria, il giovane Luca e altri mille soci viticoltori. Insieme, da più di 30 anni, portiamo sulle tavole di tutto il mondo il nostro vino, la nostra terra. Ci dicevano che sarebbe stato difficile, che avremmo fallito. Ma noi sapevamo che la nostra pubblicità migliore stava proprio in quei terreni generosi, sui quali crescevano e davano i frutti i nostri alberelli di negramaro e primitivo. E negli anni abbiamo tutelato questa terra. Come ci hanno insegnato a fare i nostri nonni, e prima ancora i loro padri, in una danza ciclica, che oggi insegniamo ai nostri figli. Dai nostri vigneti abbiamo eliminato i pesticidi, sostituendoli con metodi innovativi, a basso impatto ambientale, come quello della confusione sessuale. Per i nostri vini abbiamo scelto solo fornitori certificati, che producono rispettando l'ambiente. Abbiamo ridotto il peso del vetro delle nostre bottiglie, scelto tappi in sughero prodotti da aziende che tutelano le foreste, ripiantando alberi. E quando usiamo i tappi tecnici ci assicuriamo che siano riciclabili al 100%, perché la nostra terra, il nostro mare, appartengono ai nostri figli e a chi verrà dopo di loro. Il nostro vino sa del nostro impegno, dei nostri sacrifici, della nostra voglia di rispettare questa terra, questo dono che Dio ha voluto farci. Il nostro vino è buono, perché è frutto di una terra che sappiamo amare.